Forza Paris! Dosso pieno, 40, stretta 3D tieni e 2A gira. Sidi, dosso lungo 20, secco per 2D. Per, 4A addossata, per, tieni 4D, over 2A gira, apre 4, lunga 10, 5 discende, 30, occhio corto a meno 3D su dosso, 10, apre over 3, poi continua over 3, per, secca 3A, 40 addossati, tardi corta 4A, 4D 20, corta 5D e corta 5A over 3D. 4A addossata, in, 3D, dosso, 4A, tardi over 3D, in, over 3A, in, 4D, poi chiudi over 3, in, tardi in a 3A, in, tieni 4D, corta 6A, 20 a vista, forza fango, tardi in over 3A, in, 3D lunga 10, 20 destri, over 3A, e, 6D, 30 a vista, corta 4A, 10 a vista, 5A addossata, in, secca 3D, tieni 5A, tieni 4D, 3A quasi gira, in, 4D, in, secca 3A, in, secca 3A, e, over 3D, apre 5, lunga 10, 10, chiude 3, e, notardina 2A gira, 2D gira, 2D gira, 20, 5D, e, secca 3A, per, tieni 4D, 2A gira, e, 2D gira, 10, tieni 4D, 9, over 3A, fine PS, finita, finita,